Allora, la tuta dell'Adidas ho presa, le ciabatte in fraticole ho prese, la catena d'oro con i moccassini di coccodrillo che li ho presi, l'indirizzo di Roberto con il numero di... No, ho dimenticato l'indirizzo di Roberto! No, ho dimenticato l'indirizzo di Roberto! I hear her heart beating, loud as thunder, solely stars crushing her I'm a mess without my little china girl Wake up in the morning, where's my little china girl? I hear her heart beating, loud as thunder, solely stars crushing down Vado Ming, che sa quanto un Ming costa? 6,40! Il mio fratello dovrebbe essere già qua! Non aveva mica... no, non è possibile che abbia lasciato l'indirizzo a casa, non è così difficile! Sono venuto a Shanghai senza sapere dove abita mio fratello e senza il numero di telefono non so come far a trovarlo, adesso mi sono perso dentro sto mercato dovrò chiedere informazioni a qualche cinese, solo che il cinese l'ho studiato qualche anno però non è che lo mastico tanto! Come here, come here. Come here and us. Come here l'indicato, perché la tabucata mi io siete uccionista,tat anche gabite La tabucata è una loc能 paura, knici di Chochito Lopez e Rebecca Lasso concerti attrazione il microfono nel sonore Io Мне她 d'un persistono ma Io mi piace! Ah, ma anche se c'està Grazie a tutti Grazie a tutti Amici Non lo troverò mai mio fratello Lo troverò in questa Cambogia di Cinesi Grazie a tutti Come è il cane? Ma è vero che dopo che hai mangiato lo sfidetto di cane ringhi? L'ombrico D'ombrillo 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 Di video Dio Sandy, do you promise to be in good with me in the world? Do you promise to be in good with me in the world? Do you promise to watch the species over the life? Will she collect clothes from the dirty clothes from the ground? che mi sono mai bella e nervosa perché non ho il lavoro di Therese mi sono mai bella e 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 mi sono mai bella Sì, sì, sì Actually, I think I'll be a very good wife Except to clean the room What's the disease? Everybody time to say Believe it See now Believe it What's the disease? What's the disease? Love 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 Blum-blum 魔术士 带着手中演习 Blum-blum место来 手去 都只是游戏 Blum-blum 回交付才是那个迷惧 Blum-blum Rievo a te, non è lo che pensi Passe Si, ho capito. Ho capito. Ho capito. Ho capito. Ho capito. I help you Grazie a tutti.